Eravamo rimasti a pagina 70. Bellini e il rapporto con Mantegna. Col Mantegna. Si vede che è tedesco il davvero, che ci sono delle strafalcioni degli errori di ortografia che fanno paura. La giovinezza di Giovanni Bellini fu profondamente influenzata dall'insegnamento di Andrea Mantegna, che il pittore considerò forse il suo primo vero maestro. Opere come la presentazione al tempo della Querini Stampaglia sono un omaggio al cognato, costante fonte di ispirazione. Da esse tuttavia emerge il diverso orientamento dell'arte di Giovanni, il racconto serrato, nervoso e drammatico di Mantegna. Si stempera divenendo fluido e sereno. La narrazione è intrisa di una forte umanità nei gesti eloquenti e nel patetismo malinconico e contenuto, mai esasperatamente drammatico come nel Mantegna. Rispetto al maestro, il pittore veneziano ricerca un dialogo emotivo tra i personaggi e il paesaggio. Ancora dal Mantegna, Giovanni trae l'interesse per lo studio dell'antico. Elementi architettonici ripresi dal mondo classico sono spesso presenti nelle sue composizioni, ma svolgono un preciso ruolo strutturale all'interno dell'opera e hanno una funzione rinnovata, non finalizzata alla ricostruzione del mondo antico come nel Mantegna. La pietà di Brera chiude la fase giovanile dell'attività del pittore, approfondendo quel sentimento di pathos che sarà tipico dell'arte veneta del Rinascimento maturo. Il colore, la luce e l'apertura sul paesaggio. Giovanni Bellini descrive appassionatamente la natura. Guarda con attenzione e sensibilità tutti i suoi aspetti reali. Nella trasfigurazione giovanile di Venezia, i sentimenti delle figure sono narrati anche attraverso la visione paesistica. Così uomo e natura si fondono intimamente, portando l'arte di Giovanni Bellini a vertici espressivi altamente poetici e innovativi. Il suo racconto possiede accenti intimi e lirici inediti, al cui raggiungimento non sono estranei la dolcezza del colore e la luce calda e dorata. Nella trasfigurazione di Napoli tutto è costruito con il colore intriso di luce, toni caldi in primo piano per avvicinare, freddi via via che la prospettiva si allontana. Ci troviamo di fronte all'introduzione della prospettiva tonale. Analisi dell'opera. Giovanni Bellini, Pietà, 1460 circa, Milano, Pinacoteca di Brera. L'incontro con Antonello da Messina. Un carattere distintivo della personalità di Giovanni Bellini è la continua volontà di ricerca che lo accompagnò per tutta la vita. Quando Antonello da Messina giunse a Venezia nel 1475, Giovanni, già piuttosto avanti con gli anni, non si chiuse alle novità introdotte dall'artista meridionale, ma anzi seppe estrarne nuovi insegnamenti e l'incoraggiamento a proseguire nel percorso intrapreso.
Ha gli stessi risultati che si colgono nella pala di San Cassiano di Antonello. Bellini ha raggiunto nello stesso giro di anni nella pala di Pesaro. È il colore, non la linea e il chiaroscuro come a Firenze, a determinare le forme e volumi. Le ricerche dei due artisti dunque si svolgono parallelamente e la traccia della loro indagine è la stessa. Per giungere a questi risultati è determinante per entrambi la meditazione sulla paradigma della Francesca, specie rispetto alla possibilità di inserire una sacra conversazione all'interno di una struttura architettonica, come nella Sacra Conversazione di Brera. Tale impostazione ritornava infatti nella pala di San Cassiano di Antonello, di cui si conserva solo la parte centrale, e 10 anni più tardi nella pala di San Giobbe di Giovanni Bellini, il risultato della meditazione sull'opera dell'artista meridionale. La Madonna con il bambino sulle ginocchia siede su un alto trono circondata dai santi al di sotto di un'architettura solenne, di sapore albertiano. In essa la ricerca sul colore prosegue matura. Una luce calda e soprannaturale inonda l'abside della chiesa e costruisce le figure dei santi e degli angeli. Le ombre sono fatte di colori profondi, senza luce, e la loro rarefazione segna i vertici della luminosità. Giovanni adotta lo schema compositivo di Antonello, che vuole i santi riuniti attorno alla Vergine in trono col bambino, sotto una struttura architettonica che nell'opera del Veneto è l'abside della chiesa di San Giobbe. Le opere della maturità, preludi al Cinquecento. Dopo la pala di San Giobbe, Giovanni Bellini ha chiaro dinanzi a sé il significato e l'obiettivo del suo percorso. Approfondendo le sue ricerche sul colore raggiungerà i vertici della pittura rinascimentale. La strada da lui scelta è ormai diversa da quella di Andrea Mantegna, che nei trionfi compie l'ultimo revival dell'antico, mentre Giovanni è tutto proteso verso la realtà e ritrae nei santi e nelle Madonne uomini e popolani di Venezia. Tutti gli artisti veneziani del momento furono oscurati dalla sua figura, ormai dominatrice, senza pari della scena artistica cittadina. Molti si allontanarono da Venezia come Carlo Crivelli, altri si accontentarono di commissioni provinciali come i Vivarini. Intanto nella sua bottega crescevano Giorgione e Tiziano. Alla fine del secolo il pittore dipinse alcuni dei suoi capolavori, tra i quali molte opere di destinazione privata. Tra i dipinti di questo periodo spicca la Sacra Allegoria degli Uffizi, ancora di difficile e discussa interpretazione iconografica. In essa la fusione tra atmosfera e paesaggi e figure raggiunge un'altissima intensità poetica. Giovanni crea le forme senza più l'ausilio del disegno, attraverso una straordinaria modulazione dei rapporti tra luce e colore. La linea scompare. L'immagine appare ai nostri occhi come un corpo di luce. È la via della pittura tonale veneziana, da cui partono Giorgione e la pittura veneziana del Cinquecento. Bellini è il ritratto a Venezia. L'arte fiamminga fu maestra dei pittori veneziani nel genere del ritratto. In particolare essi guardavano Dans Memling, i cui ritratti comparivano in molte collezioni veneziane del tempo. Il pittore fiammingo fu importante soprattutto per Giovanni Bellini,
che ne trasse la morbidezza del modellato e l'incidenza della luce sul naso, le labbra e gli occhi. Assieme ad Antonello da Messina, Giovanni Bellini fu uno dei primi artisti che operavano nel Veneto ad adottare la tipologia fiamminga del ritratto, rappresentando cioè l'effigiato non più di profilo come si faceva tradizionalmente, ma di tre quarti e a mezzo busto. Questa nuova impostazione permetteva di istituire un dialogo tra riguardante ed effigiato, consentendo al pittore di approfondire la ricerca psicologica. Alla ritrattistica più rude e veristica di Antonello da Messina si ispirarono invece pittori come Alvise Vivarini e Lorenzo Lotto. Ritrattisti di fama a Venezia furono anche Gentile Bellini, fratello di Giovanni, e Carpaccio, che rimasero spesso fedeli alla tradizionale tipologia del ritratto di profilo. Direi che per il momento. Prossimamente, la pittura veneta intorno a Giovanni Bellini, pagina 78.